Il cambiamento. A volte si insinua lentamente, a volte ti colpisce sulla testa e a volte giri l'angolo e scopri che sei diversa in una piccola cosa e il mondo non ti sembra più come prima. Il cambiamento. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Tutti qui, tutti qui davanti, davanti, che così chiudono anche il sipario. Ale, signori, primo anno. Complimenti. Si può aiutare? Allora, venite a prendere la...